Ciao ragà, tutta la posta Ciao, mi ti disculpa Tu dove vai? Io mi ritiro Ti ritiro No, non mi devi Eh, mi dispiace, ok, rimancherò perché è la fine Ciao zingarella Ma, hai ne roba, vedi andare a sciare Ma non ti devo andare a sciare in giro di tutti i giorni Non è che vado in giro? Ah no, guarda, con i pantaloni Non vedi che prima avresti giunto Eh, panca bezzia Se non può, è una panca bezzia, no Ma, no, no, no Mi ha due cuti, ma è pazzo di occhia, eh Oh, film, me lo amarti, per favore, eh E' veramente, ragazzi Oh, ma, stai dentro